Demenza, Alzheimer, sclerosi multipla, malattie croniche tra le più note in neurologia. Importante la ricerca, ma anche la conoscenza e l'aggiornamento dei medici e degli operatori sanitari. Per 2 giorni Agrigento ha ospitato un corso diviso in 3 sessioni di lavoro che ha visto anche la presenza del professor Marco Trabucchi, un luminare nel campo della neurologia italiana ed internazionale che si è soffermato sulla ricerca scientifica. Ci sono in tutto il mondo migliaia di laboratori che stanno lavorando intensamente ed anche finalmente con qualche investimento. Gli Stati Uniti per esempio hanno fatto un piano Alzheimer che dovrebbe portare, secondo il presidente Obama, nel 2025 a rispondere alle domande di cura per la demenza di Alzheimer. Noi non siamo dei maghi, quindi non siamo capaci in grado di confermare o meno, ma certamente possiamo dire che oggi vi è una tale massa di impegno, di ricerche in vari campi, che probabilmente per quella data si troverà la risposta alla malattia. Da anni Trabucchi si batte per la creazione di una sorta di database del paziente, una rete dell'assistenza. Oggi è importante, sarebbe importante che ogni paziente fosse noto al sistema, per cui non si devono ripetere gli esami, non si devono ripetere le indagini, non si devono ripetere l'esame obiettivo, ma è un paziente che è noto e quindi passa da un settore all'altro, dalla geriatria alla neurologia, alla medicina interna, prima dal medico di famiglia, poi dal fisiatra, cioè in tutti i luoghi dove va è una persona già nota. E da alcuni anni opera a San Giovanni di Dio di Agrigento, punto di riferimento per tutta la provincia, un centro di eccellenza nel campo neurologico, voluto dalla dottoressa Rosa Maria Gaglio. Stiamo crescendo perché abbiamo aperto il centro della sclerosi multipla, che funziona da un anno, funziona in maniera completa, nel senso che come centro di secondo livello siamo nelle condizioni di fare un percorso diagnostico più che dignitoso e di prescrivere i farmaci che sono previsti per un centro di secondo livello, senza dover costringere le persone a doversi spostare da Agrigento per una semplice prescrizione. Questo per noi è un grosso risultato, sia perché iniziare è stato difficile, avere il centro per la sclerosi multipla è stato, un desiderio di tanti anni e ora finalmente funziona. Sì, l'unità operativa complessa di neurologia è l'unica struttura esistente nella nostra ASP. È una struttura in crescita dinamica, grazie alla illuminata direzione della dottoressa Gaglio, che quotidianamente, giorno dopo giorno, si impegna per far crescere il livello assistenziale nella nostra ASP.